nella mia cucina. Oggi andiamo a preparare i panini napoletani. Nel mio canale trovate già una ricetta collaudatissima e buonissima, però stavolta ho voluto provare un'altra ricetta che ho visto sul web ed è la ricetta di Enrico Porzio. Io devo variare solo qualcosina, però nella descrizione vi scrivo la sua ricetta originale dell'impasto e a fianco naturalmente la mia variante per la mia allergia, va bene? Adesso andiamo a vedere tutti gli ingredienti. Eccoci qua amici, allora 500 g di farina forte, poi 170 ml di acqua, 170 ml di latte, 30 g di olio di oliva, 15 g di sale e poi ci vogliono 7 g di lievito o fresco oppure quello là secco. Io uso quello secco. Allora amici, ho versato il lievito nell'acqua per scioglierlo un po', acqua normale di fontana, non deve essere calda. Temperatura, ecco qua amici, il lievito si è sciolto, lo buttiamo dentro. Amalgamiamo un pochino, uniamo il latte. E l'olio. Mescoliamo un pochino. Quando l'impasto è così, vedete ancora un po' ruvidetto, infine ci uniamo il sale. Bella mescolata. Adesso lo trasferisco sulla spianatoia e lo lavoriamo un po'. Ecco qua amici, ho messo un po' di farina sul piano, ho lavorato poco, deve risultare bella morbida. Eccolo qua amici, vedete che bel panettino. Adesso un po' d'olio nella ciotola, lo andiamo a mettere dentro, qui lo copriamo e deve lievitare a temperatura ambiente naturalmente 2 ore. A dopo. Pronti amici, guardate che meraviglia. Farina, che meraviglioso questo impasto, guardate. Adesso andiamo a ricavare un bel rettangolo con l'aiuto del mattarello. Non troppo sottile ma neanche tanto doppio, perché comunque non lo dobbiamo andare ad arrotolare. Ecco qua amici, una volta steso un pochino d'olio, e poi
circa 600 g di salumi misti, o li comprate a fettine e li fate voi a pezzetti, oppure comprate questi qua già pronti. Io ho comprato questi qua già a pezzetti e sono mortadella, salame, crudo, cotto, pancetta, tutto insieme. Li andiamo a distribuire bene bene. Poi amici, provola affumicata, però quella lì secca, perché altrimenti rilascia troppa acqua. Andiamo a mettere una puntina di pepe e andiamo ad arrotolare. Guardate che bella. Adesso togliamo le due estremità che sono vuote, magari dopo ci mettiamo qualcosina dentro. Guardate qua che bella bolla, non so se la vedete, ma ho fatto una bollicina. Ecco qua. E poi andiamo a tagliare 3 dita, così, 3 dita. Uno. Due. È pienissimo, ragazzi. Allora, li finisco di tagliare e li adagiamo su carta forno, su teglia rivestita da carta forno. Guardate che meraviglia. Pronti? Adesso li spennello con il latte. E poi li lasciate lievitare per altre 3 ore. E poi li andiamo a cuocere. Vi faccio vedere il risultato finale dopo della lievitazione e vi dico la cottura. Bene? A dopo! Eccoli qua amici, fatta la seconda lievitazione, ho fatto un'altra spennellata di latte e adesso vanno in forno a 200 gradi per circa mezz'ora. Io vi saluto, dopo vi faccio vedere il risultato naturalmente. Un bacio e alla prossima ricetta. Ciao!